Quasi 27.000 veneti sono seguiti per problemi con le dipendenze dai servizi territoriali della regione. Di questi 765 sono in cura perché malati cronici di gioco d'azzardo, un'emergenza di giorno in giorno più grave, cui si aggiunge l'abuso da parte di adolescenti di mix micidiali di droghe e alcol. Per questo la regione ha approvato il progetto Dipendenze 2012-2014 che riforma l'intero settore e garantisce alle strutture maggiore elasticità e normative adeguate per dare nuove risposte. Dividiamo le comunità, non è più una comunità per tutti, ci saranno le comunità fino a 24 anni e poi oltre i 24 anni. Il gioco d'azzardo è la grande preoccupazione, dicevamo abbiamo 750 persone che hanno varcato la porta del CERT, in quel momento quelli sono già caduti nel burone. A Vicenza sorgerà una comunità giovanile seguendo le sperimentazioni già effettuate con successo a Monselice e Conegliano. Grande la preoccupazione per quanti conducono una vita normale durante la settimana e abusano di mix micidiali di sostanze nei weekend. E questo, dopo 20 anni, è un uomo distrutto che non sarà più utile soprattutto a se stesso, alla sua dignità, ma sarà un problema per la società. Dobbiamo intercettarli prima. Varati nel 2012 i decreti attuativi, la riforma sarà a regime entro il prossimo anno.